Arriviamo, basso... Recluta, mi ricevi? Qui tequila, pensavamo di averti perso Recluta Prenditi tutto il tempo, guardati intorno lentamente Ti sei preso una bella botta in testa durante l'atterraggio Usa lo stimolante, ti sentirai meglio La tua squadra si è ritirata in tutta fretta e ti ha lasciato indietro Ma d'altro canto, ti sei perso una battaglia tremenda Manca la corrente in tutta la colonia, usa la torcia Se ti serve più luce, accendi un bergala C'è un'uscita nel piano inferiore Ti spedirò un marcatore di obiettivo alla tua interfaccia VG386, non era esattamente un posto... VG386, non era esattamente un posto a proglieri prima che arrivasse la compagnia Ma qui alla Weyland aiutare, guardiamo al futuro Creiamo mondi nuovi per ogni uomo, donna e bambino Rilevo movimenti davanti a te, e non sono i nostri Dovrai inserire gli alimentatori nel generatore Ottimo lavoro, recluta Siamo pari allora Come va la testa? Vieni dentro e procurati un fucile a impulsi, recluta Che diavolo stava facendo la Weyland yutani qua giù? Questo posto è pieno di xeno, e quei bastardi non si presentano senza invito E non voglio neanche pensare ai nemici apparsi dal nulla che hanno distrutto la Marlow Comunque, credo di poter controllare alcuni dei sistemi della colonia da qui Ok, è tornata la corrente Ripetere Qui Connor, siamo al club Abbiamo luce, ventilazione, tutto a parte un po' d'alcol Un momento Merda Rilevo dei movimenti Mi sa che abbiamo svegliato i vicini Abbiamo bisogno di rinforzi C'è qualcosa di strano qui Connor, posso mandarti un uomo? È un po' impacciato Ma ci sa fare con gli xeno Vai al club e dà loro una mano Devo rimanere qui e riattivare le sentinelle sul tetto Scatena l'inferno Spegnete con la musica di merda Da dove arrivano? Spegnetela! Vai ad aiutarli Ho perso il loro segnale Connor, mi ricevi? La recluta è nei paraggi Recluta hanno spento la musica Devono essere vicini Controlla l'altro piano Cos'è? Una specie di vino Deve trattarsi di qualche nuova razza di xeno Qui soldato semplice Gibson Sto andando dalla recluta Abbiamo dovuto ritirarci Era un macello là dentro Sto salendo in ascensore adesso Stai attento alle ombre, recluta Il soldato sarà qui tra poco Ci siamo quasi Aspetta Gibson, merda Lo xeno deve aver tagliato qualche cavo Merda Gli ascensori sono fuori uso Devido all'alimentazione Rilevo movimento E c'è più di un segnale Resisti, repita Sto cercando una via di scena Prima di scena Ho preso il controllo di una scensura Entra e ti faccio uscire Tequila qui, squadra Echo Ci hanno sopraffatto Ci siamo raggruppati al blocco C Aspettiamo ordini Gibson è andato, squadra Echo Vi sto mandando la recluta Abbiate cura di lui Se l'è vista brutta Non preoccuparti, Tequila Raccato Tutto il campo base, recluta Devi da una fetticciola a niente male Contento Vieni con me, recluta Rilevo qualcosa Escono dalle portate pareti Senti dell'auto Fuori uso Rimetti online il portatile di comando L'hanno trascinato L'hanno trascinato L'hanno trascinato Credo che siamo soli È uscito È giù È giù Qui Tequila Mi ricevi, recluta Resisti La squadra Charlie sta venendo da te Dica di darci una mossa Che va Non posso credere che ci vanno Area Sigitata Chi è il figlio di puttana Che ci ha ordinato di ritirarci In un vicolo cieco Ehi, credo di potermi ci infilare Arrampicati Ora Vediamo cosa sta succedendo Mi sto incontrando nei sistemi Ok Porta stadio aperto Esci, recluta Corri Dirigiti all'obiettivo Ascensore star santo Rimani tu Allora Sintra In fuori In fuori Quì Tequila A tutti i Marines Raggrupparsi e ritirarsi Tornate tutti alla nave, al punto d'incontro. Questo posto sta per diventare più bello. Recluta, il sistema fognario passa sotto all'intera colonia. Percorre le fogne fino al garage. Fallo, Marine. Puoi pulirti la merda di dosso in orbita. Hai visite! Scappa! Forza! C'è un ascensore dall'altro lato delle foglie. Merda! Continuano ad arrivare! Battene! Corri! Recluta! Recluta! Recluta!